I Gino Ugo Tarchetti Memento Quando bacio il tuo labbro profumato, cara fanciulla, non posso obbliare che un bianco teschio vi è sottocelato. Quando a me stringo il tuo corpo vezzoso, obbiar non possio, cara fanciulla, che vi è sotto uno scheletro nascosto, e nell'orrenda visione assorto, ovunque o tocchi o baci o lamamposi, sento sporgere le fredda ossa di morto.